Attore Sì, metti l'olio, metti l'olio Metti l'olio in bocca Che funga Sto qui, non sono tanniciano Io ce l'ho, io ce l'ho Guarda, ci sei lato, è un'olio Aspetta, a me non c'è il batterio di su Vedi che è l'intelligente, ci ha pensato prima di noi No, tu infatti Vieni a sentire i miei luci Ah, io buco, ma c'è il bambino Non c'è il bambino Non c'è il bambino Ehi, vieni a parlare un bambino Ma c'è la stiudi Ma questa cosa va a parlare da te Di tre soli zanni Ah, ah Maolo, maolo, maolo Bravo, Fideli Bravo, Fideli